Ho sempre avuto paura di vivere. Ho toccato il confine del dolore. Ma ho anche avuto il coraggio di combattere. Il profumo è l'essenza del desiderio. Per un attimo mi fa dimenticare il mondo. Ogni giorno vado incontro al mio destino. Ma sono determinata e non mi farò corrompere. Talvolta nella vita si paga di più per quello che non si è commesso.